Ragazzi è di nuovo Natale, l'anno scorso abbiamo fatto una figuraccia proprio Quest'anno cercate di impegnarvi, fatela bene, dai! Jingle Bell Square, that's the frosty hair, in the bright time, drag the night away, Jingle Bell Time, it's the sweet time! Jingle Bell, a jingle of the toys in your feet, jingle around the clock, mix in a mingle in a jingle beat, that's the Jingle Bell Rock! Jingle Bell Jingle Bell Time and Jingle Bell Sign Jingle Bell Glooby Jingle Bell Square the Frosty hair! una, two, three, wow Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Rock Jingle Bell差 Jingle Bell Sign removing, Schwarzen Behind Jingle Bell Square and the Frosty hair, to rock that night away Jingle Bell's Vi Buon Natale! Faccio a tutti un grande augurio di Buon Natale! Buon Natale! Auguri! Oh ragazzi, meno male che Natale c'è una volta all'anno, anche quest'anno veramente una roba bella, molto bella, molto bella, bella, veramente bella. Ho capito, che se non canto io quando si fa un cazzo...